Bella a tutti ragazzi e ben ritornati. Allora, dietro di me potete ammirare il Longarone. Il Longarone è un paese che è conosciuto in tutto il mondo, purtroppo, per un accaduto molto drastico, noto come la diga del Wyoming. Praticamente questa diga, come ho già accennato nei filmati precedenti, è stata costruita in una gola che ho qui davanti a me, e adesso vi farò vedere, una gola dove praticamente dietro questa diga qua c'è una montagna chiamata Toc, e questa montagna purtroppo è crollata creando quest'onda altissima che praticamente cosa è successo? Che ha superato questa diga ed è andata proprio tutta l'acqua, tutta addosso a questo paese qua che è il Longarone, quindi distruggendo tutto e facendo diversi ma tanti morti. Allora, il posto è bellissimo, è una vallata dove praticamente c'è una vegetazione che è esagerata, e cosa dire, davanti a me, ripeto, ho questa diga che è là in fondo in alto, che svetta quasi, adesso ve la faccio vedere, purtroppo ho il sole davanti agli occhi, quindi non so se si riesce a vedere, e in più sotto di me c'è questo fiume dove praticamente è l'acqua che diciamo scende da questa gola, ovviamente, e si incanala dentro questa gola e ovviamente va a sfociare nel fiume qua sotto. Allora, adesso mi giro e vi faccio vedere questa diga. Allora, non so se si riuscirà a vedere, quindi questa dietro di me è la diga, ok? Là in fondo, non so se si riesce a vedere bene, comunque è bellissima da vedere. Sotto c'è questo rio, molto molto bello. L'acqua sarà ghiacciatissima, ma il pensiero, comunque ripeto, che di notte è successo quello che è successo, che questa montagna è franata, ha creato quest'onda esagerata, cioè che ha svettato diciamo dalla diga e si è precipitata giù creando un disastro di rumore, di vento, di radendo al suolo tutto, cioè a me questa roba qua mi fa impazzire. Cioè è una roba che veramente è esagerata. Quindi questa è la vallata, adesso saliamo, c'è una strada che ci porterà su questa diga, e quando saremo su farò un altro mini filmato, ok? Bella a tutti ragazzi, a Bombazza.